Carissimi e stimatissimi radioascoltatori, nonché amici della barzelletta criptica, oggi ho il piacere di raccontarvi la gustosa storiella di un giovinastro di nome Pierre Jenkins, nome affibbiatogli dai genitori che trovavano utile piuttosto che chiamarlo come la maggior parte degli italiani tipo Venanzio o Asdrubale, ecco, preferirono attribuirgli un nome di consonanza anglofona che gli avrebbe potuto aprire molte porte nella vita. Mi permetto di aggiungere che nella loro ingenuità all'anagrafe i genitori registrarono il nome di Jenkins trasponendo i fonemi anglofoni in grafemi italofoni. In concreto furono sostituite le lettere J e la K e fu quindi scritto Genchins, quindi Jenkins all'italiana. Accadde un giorno che il giovane volle lanciarsi nel commercio delle pellicce di cincilla e perciò si recò nel bosco vicino a casa sua, a dir vero invano, perché egli ignorava che il piccolo roditore vive nell'America del Sud. Oltretutto non avrebbe avuto nessuna possibilità di catturare un chinchilla, dato che la foto che aveva scaricato da internet per riconoscere l'animaletto non corrispondeva ad un cincilla, bensì ad un formichiere. Sta comunque di fatto che il ragazzo, durante la sua perlustrazione, inciampò in un oggetto metallico ed imprecò: porca suina! Ecco, signori, qui mi trovo già nell'obbligo di interrompere il racconto per spiegare che ho dovuto modificare alcuni termini un po' volgari per non diseducare la tenera gioventù che dovesse prestar l'orecchio alla presente narrazione. Or dunque, l'imprecazione del giovinotto, ricordiamola, era porca suina. Ho preferito sostituire con il termine più neutro suina quell'altra più volgare parola che designa la femmina del maiale, per intenderci quella parola che inizia per la T, che è anche il nome della famosa città dell'antica Grecia scoperta da Schliemann. Un termine popolare comunemente impiegato per designare quelle signore dette poco di buono. Dunque, ma forse al posto di porca suina, che ammetto essere un'espressione un po' bizzarra, potrei utilizzare un più classico porco boia. Va bene, vada per il porco boia. Dunque, adesso possiamo riprendere finalmente il filo del racconto. Dunque, Pierre Jenkins imprecò: porco boia, che cavolo ci fa qui questo ferro vecchio? A dir vero, il giovinastro non disse che cavolo, ma utilizzò un'altra parola che, come tutti immagineranno, inizia con le stesse due lettere di cavolo e contiene la doppia consonante che conclude il nostro alfabeto. Tuttavia, per motivi appena citati di discrezione, è dovuto sostituire questo termine anatomico maschile con quello dell'ortaggio sotto il quale le cicogne depositano solitamente i neonati umani. Bene, di questo passo la storiella rischia di durare almeno mezza giornata, ma le precisazioni erano pur d'obbligo. Sta di fatto che, pronunziando quelle parole,
Pierre Jenkins ignorava di enunciare casualmente una frase magica in grado di scatenare la fuoriuscita di una vampata di fumo verdastro da quel ferro vecchio che nella fattispecie era un'antica lampada d'olio. In men che non si dica, la nuvoletta di fumo assunse le sembianze di una figura dalle fattezze orientaleggianti ed eunucoidi. «Chi cavolo è sto qua?» esclamò Pierre Jenkins. «Sono il genio della lampada di Aladino», rispose il personaggio, che aggiunse: «Sono pronto ad esaudire qualsiasi, ripeto, qualsiasi tuo desiderio ogni primo giorno del mese, ma soltanto per 3 volte, e salvo il 1° maggio, giorno di riposo sindacale dei geni delle lampade». Poi il genio aggiunse: «Allora diamoci una mossa, muoviti ad esprimere il tuo desiderio, così possiamo andarcene tutti a casa a guardarci tranquillamente la telenovela Escrava Isaura». Immagino ora la perplessità di tutti i giovani che mi stanno ascoltando e per i quali Escrava Isaura potrebbe essere anche una marca di fagiolini in scatola, peraltro a loro anch'essa sconosciuta, poiché alla giovane generazione sono principalmente note le marche di ketchup e di hamburger. Sta comunque di fatto che questa vetusta telenovela intitolata Escrava Isaura appassionava il genio della lampada, il quale, rinchiuso a lungo nel suo angusto rifugio, aveva pochi contatti con il mondo esterno e con l'evoluzione della società. Inoltre i suoi gusti televisivi erano conformi alle sue caratteristiche eunucoidi. Confrontato alle proposte del genio, il Pierre Jenkins sembrava piuttosto scettico e tendeva a non prendere molto sul serio tutta la faccenda, benché il fenomeno fosse piuttosto sovrannaturale ed avrebbe dovuto sbigottirlo e fargli sospettare che un fondo di verità poteva anche starci. Voi al posto suo cosa avreste fatto? Suppongo che avreste subito chiesto di possedere tutto l'oro del mondo e in seguito avreste desiderato di diventare direttore della Nutella per poter entrare in fabbrica a vostro piacere e leccare i fondi dei recipienti di produzione e poi anche rubacchiare qualche vasetto da 1 chilogrammo, magari uno di quelli con il concorso sotto il coperchio, concorso per vincere un lotto di altri 10 kg di Nutella, ed infine avresti chiesto di poter mangiare tutta quella Nutella senza dover ingrassare. Ebbene, il nostro Baldo giovine non ebbe quelle idee e, incalzato dal genio affinché esprimessi il suo desiderio, esclamò: «Dimmi che non è tutto uno scherzo». Il genio, capendo a torto che il desiderio del ragazzotto fosse quello di farsi ripetere la frase, ligio il suo dovere, esaudì la richiesta del giovane e pronunciò quella che apparentemente era la frase richiesta da Pierre Jenkins, ovvero che non è tutto uno scherzo. Non trascorse neppure un secondo dopo che il genio ebbe pronunciato quella frase, che il genio fu risucchiato nella sua lampada d'olio, lasciando spiazzato il Pierre Jenkins, che non aveva ancora compreso di aver testé esternato il suo primo desiderio nel richiedere al genio di dirgli che non è tutto uno scherzo. Passarono così 30 giorni ed ecco che il genio si ripresentò al cospetto del nostro eroe. «Esprimi il tuo desiderio, il tuo secondo desiderio», disse il genio. E Pierre Jenkins rispose: «Giura che non mi freghi come l'ultima volta». E allora il genio replicò: «Lo giuro». E così assolse il secondo desiderio del Pierre Jenkins e si ritirò di nuovo nella sua lampada.
Dopo che fu trascorso un nuovo mese, il genio, che nel frattempo si era riguardato 27 volte tutta la serie delle puntate della telenovela Escrava Isaura, riapparse per la terza volta e pronunciò la frase di rito: esprimi il tuo ultimo desiderio. Memore delle beffe trascorse, Pierre Jenkins, irritato e stizzito, rispose: ma va a fa un bagno, specie di inestetico frammento fecale. Allora, qui forse è un po' difficile capire. In vero le parole pronunziate dal Pierre Jenkins erano un po' differenti. Per esempio, al posto del bagno la parola si riferiva ad una parte anatomica che funge da ammortizzatore nell'atto di sedersi, ma per le note ragioni che ho proceduto ad un adattamento della frase e delle parole. Dunque l'espressione volgare era all'incirca brutto S, dove S è sinonimo di escremento di consistenza semidura, forma di sigo, mentre la seconda parte della frasaccia recitava pezzo di M, dove M rappresenta sempre lo stesso genere di oggetto biologico, ma di consistenza meno ben definita. Pertanto, sostituendo i termini un po' là, otteniamo l'espressione inestetico frammento fecale. Poi riprendiamo il filo della storia. Dunque il genio, non molto contento di quel desiderio del Pierre Jenkins, andò comunque ad eseguire l'ordine e poi rientrò tosto nella sua lampada a guardarsi una puntata di Escrava Isaura. Morale della storiella. Invero non esiste una morale in questa storia poco morale, a causa delle sue parolacce che ho dovuto accuratamente camuffare. Tuttavia, se fossi stato io a trovare la lampada, sarei stato più furbo e avrei chiesto al genio di farmi avere almeno 10.000 altre lampade magiche, una per ogni giorno dell'anno, incluso il 1° maggio. In questo modo avrei potuto togliermi la soddisfazione di mandare a quel paese il genio tutti i giorni dell'anno per svariati anni. In tal caso, la morale della storia è: il mondo appartiene ai furbi. Miei cari adepti della barzelletta subcomprensibile e ipnosoporifica, vogliate gradire i miei più calorosi auguri nella speranza di ritrovarci per un prossimo avvincente racconto. Il vostro devoto professor della Pira.